Perché aveva già detto che era contento che mi era morto il cane, gli aveva detto che era un coglione Davidone dice, eccomi, ci metto la faccia, così posso finalmente dire, assumendomi le mie responsabilità che godo per il problemino al pancreas di Fedez Davidone, questa è la tua faccia da cazzo Davidone, sai cosa mi manca oltre alla tua faccia da cazzo? Il tuo nome e il tuo cognome, amico mio Quando avrai coglioni di fare il tuo nome e il tuo cognome, avrai coglioni Esattamente, sarai un uomo, potrai identificarti come uomo Ah, Fedez, Fedez, Fedez Fai una cosa e ne sbagli due, sei come Cimabue Cioè, ma tu mi fai vedere la foto a caso di uno Così che, cioè, pensi sia colpevole, pensi sia quello che ha offeso i tuoi figli E in realtà è un'altra persona, cavolo, dai, non va bene Non va bene, ti stai, veramente, stai facendo un errore, una gaffa dietro l'altra Comunque, ho la foto del tizio che mi ha rigato l'appunto Eccolo qui, non si vede tanto bene Ma è lui, è proprio lui Ci vediamo in tribunale Grazie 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 Grazie